Ehi, unico l'assenza corretta. Ma che si? Un coccodrillo che pilla? Ma che tannerà tu posso rullare questa cocaina? Ti passano tanti chili qua. Annaccia, capa tu, mannaccia. Gli occhi rossi come il toro. Fammi vedere, disgraziata che non sei altro. Ecco qua. Adesso cominciano le danze. Sì, effettivamente è un qualcosa di insolito. Infatti mi sono riempirato di quello che stava accadendo. Se passa niente. Forza, facci sentire la tua vocina delicata. Voi. Voi. come guarda fa si è brutta si è pure scena e si è pure malata ciao ciao che occhi dolci che fai guardate a questo guardate a questo guardate questa è una cosa spettacolare questi sono occhi dolci questi sono occhi dolci magari tengo a morbo di partizzo bella di mamma bella di mamma bella di mamma bella di mamma tu pure c'hai gli occhi dolci dolci sei un angioletto sei e sei un angio metto di occhi e torero ciao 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 si cattate un gappo su sombrero ciao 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 ecco quii non va via ale ale Vabbè basta mi sono scocciata Già è troppo Oggi comunque è 25 apri e il cane non me lo so venduto Basta Ciao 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 ciao